Vinitaly 2017, in questo lunedì 10 aprile è tanta l'affluenza agli stand, ma l'Emilia Romagna c'è ed è ancora una volta uno degli stand più apprezzati, seguiti e visitati. La mattina inizia all'insegna del Sangiovese. A cura del Consorzio Vini di Romagna si presentano i 50 anni nel segno di Sangiovese DOP e Albana DOP, con un occhio ai passiti. Presidente, l'Emilia Romagna c'è al Vinitaly e presenta i grandi vini della sua tradizione. Come al solito Emilia Romagna fa la sua ottima figura in un Vinitaly, naturalmente vede la presenza di numerosissimi produttori. La regione Emilia Romagna ogni anno ha delle proposte nuove e cresce in termini di qualità e anche di commercializzazione. Questo ci fa ben sperare per il futuro. Un padiglione che è sempre all'entrata e che propone tutti i vini, da Rimini a Piacenza, con le sue particolarità, perché qui si trova un po' veramente tutta la qualità italiana, dal bianco ai rosati, ai frizzanti, ai rossi. Sicuramente sì, noi abbiamo come iniziativa di questi ultimi anni, confermata quest'anno, il percorso della Via Emilia. La Via Emilia, come si sa, unisce Rimini a Piacenza e lungo questa strada, senza dimenticarci di Ferrara ovviamente, vi sono differenze di suoli, quindi territori, vitigni, profumi e sapori. Un viaggio indimenticabile attraverso i vini e la cucina della nostra regione. Noi nel nostro padiglione stiamo enfatizzando tutto questo. Ilaria Ferrucci oggi a questa presentazione insieme al Consorzio Vini di Romagna per parlare di Albana, ma poi hanno parlato anche di Rossi e di quella tradizione di Albana che diventa anche per voi il passito. Sì, assolutamente, finalmente cominciamo a parlare di Albana in tutte le sue accezioni. Noi come azienda diciamo che produciamo ancora solamente per ora, poi in realtà ci sono dei progetti, dei work in progress, però per ora ancora la versione passito, che come si è detto è sicuramente il vestito migliore per questo vitigno, molto particolare, un vitigno che ha caratteristiche, un'uva che ha caratteristiche organolettiche uguali a un'uva rossa, quindi ha presenza di tannino, un'acidità molto importante, gradi zuccherini che possono essere anche molto elevati e di conseguenza il passito sicuramente rende molto le capacità espressive di quest'uva, perché il risultato può essere un vino estremamente equilibrato. L'acidità sicuramente aiuta a supportare nell'equilibrio la parte zuccherina di un passito. Si può pensare a un nuovo mercato, un mercato in via di espansione per il passito? Allora, io me lo auguro, nel senso che usciamo da anni in cui un po' per magari restrizioni legate al consumo di alcolici per la guida, un po' anche magari necessità economiche diverse, il passito veniva sempre un po' relegato a un vino che si consuma molto meno, perché i fine pasto, diciamo così, che erano magari sempre più in via di estinzione. Stanno per fortuna cambiando queste cose, vediamo che c'è una forte curiosità che sta tornando nei confronti dei vini passiti, quindi ci auguriamo tutti, ecco, che comunque la qualità indubbia che si ha e si riesce a ottenere nelle bottiglie venga sempre più di nuovo riscoperta e apprezzata anche dal pubblico. Presidente, un'occasione per parlare dei vini di Romagna in questo Vinitaly e per presentare la tradizione anche dell'Albana, dei passiti e naturalmente dei sangiovesi che cercano una riscoperta del primo sangiovese, del passato. Sì, l'occasione di questa edizione 2017 del Vinitaly ci è data per celebrare un anniversario, i 50 anni del riconoscimento della denominazione avvenuta nel 1967 nel mese di luglio, prima del Sangiovese di Romagna, 15° vino in assoluto in Italia ad aver avuto la denominazione di origine, 3 settimane dopo da parte dell'Albana di Romagna. L'Albana di Romagna poi 20 anni dopo, nel 1987, ha avuto, primo vino in Italia, l'aggiudicazione per vino bianco, l'aggiudicazione della DOCG. Però oggi siamo a 50 anni, 2017, 50 anni per i nostri vini. Vini che hanno fatto di strada, sicuramente ne hanno ancora da percorrere, ma facciamo con questa annata un punto fermo sui primi 50 anni. Dove bisogna lavorare, visto che oggi avete parlato in buona parte anche di passiti?
bisogna lavorare da un punto di vista qualitativo, siamo enormemente cresciuti, i vigneti si sono rinnovati, i produttori sono tanti, ne associamo al nostro consorzio Vini Romagna 117, bisogna lavorare per affermarci commercialmente, per farci conoscere di più oltre che nel territorio, anche fuori dal territorio. Dobbiamo far crescere il territorio anche come ricettività, come turismo, perché oggi è molto importante abbinare vino e ricettività turistica. Questo è importante, ma dobbiamo farsi conoscere in tutto il mondo perché, come dicevo, la qualità oggi c'è. Al tavolo avete avuto Marzeno, Castelbolognese, Predappio e anche, abbiamo visto, viticoltori giovani. Sì, c'è una bella schiera di questi giovani viticoltori che credono in questo tipo di agricoltura. Il vigneto è sicuramente un'agricoltura che dà soddisfazione e le giovani leve si avvicinano e quindi questo fa piacere perché parliamo di storia ma parliamo anche di futuro. E poi nel pomeriggio Carta Canta, nelle carte dei vini, l'alleanza tra ristoratori e produttori che guarda al futuro. L'Enoteca regionale dell'Emilia Romagna, in collaborazione con FIPE Emilia Romagna, promuove questa nuova iniziativa e premia i ristoratori virtuosi. Direttore, Carta Canta, oggi ci sono gli ambasciatori dell'Emilia Romagna. Beh, i veri ambasciatori sono gli esercenti, quindi ristoranti, enoteche, wine bar, i gestori anche dei bagni, perché adesso si dà da bere anche nei bagni al mare, visto che ci avviciniamo verso la stagione estiva e devo dire che per noi è fondamentale. La cosa sorprendente, al di là delle nostre aspettative, è che si è creato un certo fermento intorno a questo concorso, c'è la corsa a fare la carta con i vini dell'Emilia Romagna più bella, questo è un bel segnale, vuol dire che ce n'è voglia e quindi io dicevo prima che conviene, sì conviene perché comunque chiaramente i vini nostri sono vini accessibili che comunque hanno un buon rapporto qualità-prezzo, sono vini del territorio perché anche chi viene dal di fuori oggi cerca i vini del territorio e soprattutto abbiamo una proposta diversificata da Piacenza a Cattolica, quindi viva l'Emilia Romagna, insomma, perché no? Mi pare che questi nuovi ambasciatori abbiano preso con gusto il loro premio. Sì, l'hanno preso con gusto, hanno fatto anche dei sacrifici perché oggi per tanti, pur essendo di lunedì dove tanti sono chiusi, tanti sono anche aperti, quindi ci tenevano a essere qui e sono venuti e l'hanno fatto con quell'orgoglio che rientra nello spirito proprio del testimonial, cioè dell'ambasciatore, e questa è stata una cosa veramente bella. Questo diciamo è l'anno 0, l'anno 1 di questa iniziativa, se vogliamo, no? Dove bisogna arrivare? Beh, questo è l'anno 1 diciamo, perché abbiamo iniziato l'anno scorso nel 2016 con Enologica e dove vogliamo arrivare? Vogliamo arrivare al punto che nella nostra regione e non solo, sempre di più le nostre carte dei vini, la carta dei vini dei ristoratori e degli enotecari sia sempre di più ricca dei vini del territorio, quindi dei vini dell'Emilia Romagna. Contemporaneamente a questa iniziativa ce ne sono tante altre negli stand, qui è impossibile stare dietro tutti stamattina al Consorzio Vini e comincia a crescere l'attenzione sui vini dell'Emilia Romagna. Beh, qualche anno fa dicevamo comincia, c'è ancora tanto da fare, però siamo ormai una regione che comincia a essere importante. Voi vedete qui nel padiglione 1, se lei fa un giro vede che è tra i più frequentati, perché comunque è una regione anche che ha un suo racconto da fare, ha dei contenuti importanti e anche qui i ristoratori l'hanno detto, noi abbiamo assaggiato tanti vini, qui siamo nella piazza dove ci sono dei banchi d'assaggi 500 vini, abbiamo dei seminari tematici dai Sangiovese al Gutturno, passando dalla Malvasia, Lambrusco, Pignoletto, Fortana e tanti vini ancora, quindi voglio dire una proposta diversificata, tutti i giorni ci sono 1000 possibilità per degustare i nostri vini e se tanti li vengono a degustare evidentemente cominciano a essere, come diceva lei, ma è cominciato un po' di anni fa, speriamo di migliorare sempre di più.